Amici rossoneri, è il momento di scendere in campo, perché è tornato il Fanta dei milanisti. In palio ogni giornata ci sono maglie ufficiali del Milan, buoni Amazon da 100 euro e, tra i premi finali, iPhone 16, MacBook Pro 14 pollici e molto altro. 270 crediti per la rosa, mercato sempre aperto, ma soprattutto solo milanisti. Sfida gli speaker di Radio Rossonera e gli altri ascoltatori. L'iscrizione costa solo 19,99 € per tutta la stagione. Vai su fantalgoritmo.it/Radio Rossonera e affrettati, perché in caso di spareggio vince chi si è iscritto prima. Ben ritrovati amici di Radio Rossonera, buongiorno a tutti qui dalla radio, è lunedì 8 settembre del 2025, quindi buon lunedì e buon inizio settimana con Mattino Milan, con un Mattino Milan che farà compagnia fino alla prossima sosta di mercato, ovvero quella di gennaio. Questa è la prima vera settimana di Mattino Milan. Saluto Enrico Boiani, ciao Henry. Ciao, buongiorno a tutti, ben ritrovati. Ci manca tanto obbligo di riscatto, è inutile nasconderlo, soprattutto a me, al direttore. Ora io non so se il direttore durante la mia assenza ha sopperito alle richieste di supporto, ma sono tornato io a rompervi le scatole, quindi like, pollicione all'insù, iscrizione, campanella, commento qua sotto, grazie davvero di cuore a tutti quelli che lo fanno. Allora ragazzi, siamo in sosta nazionale e quindi questo già di per sé è fatto cosa triste e deprimente, ma ovviamente inizia a vedersi sullo sfondo quello che è il campionato, perché nel weekend si torna a giocare, il Milan giocherà domenica sera, come praticamente l'80-85% delle volte da qui fino a fine novembre, giocheremo sempre, quasi sempre di domenica sera, alle 20:45 c'è il Bologna a San Siro. Ora, a lunedì 8 settembre c'è una questione legata soprattutto a un reparto, che già di per sé non è propriamente iper lungo, anzi è un po' proprio tagliato ai minimi termini, visto che se giochiamo con 2 attaccanti ne abbiamo 4 a disposizione e quindi sono 2 dentro e 2 fuori. Ora, in questo momento ancora Rafael Leao non si è aggregato al gruppo, iniziamo da lui, perché bisogna fare un po' di conti in tasca alla prossima partita, Henry, visto che Sì. c'è un po' di rischio di coperta corta. Allora sì. Sì, sappiamo innanzitutto che gli attaccanti veri e propri sono 4, ok? Di cui se andiamo ad analizzare poi prime punte una sola, cioè Santiago Jimenez. Abbiamo capito che Allegri utilizzerà Rafael Leao spesso là davanti, potrebbe farlo anche con Nkunku, che soprattutto nella sua ultima esperienza al Chelsea lo ha fatto più e più volte, con risultati un po' così, perché il suo ruolo preferito è la seconda punta, e ve l'abbiamo anche raccontato tramite un nostro reel su Instagram, ma comunque oltre a loro c'è Christian Pulisic che è tutto e tante cose fuorché la prima punta, ecco, fuorché il numero 9. Sono in 4 e bisogna fare un pochino di necessità virtù. La speranza è che Leao torni in gruppo in questa settimana, anche perché siamo ben oltre i 20 giorni della classica lesione, diciamo, e quindi contando che proprio per questo motivo qua è stato fermo, non è andato con il Portogallo in questa sosta, bisogna sperare che lui ci sia, che sia titolare al primo minuto e che sia tornato, diciamo, a pieno regime. Anche Nkunku è stato a Milanello, anche Nkunku ha iniziato ad affacciarsi a Milano e a Milanello, ma difficile togliere Pulisic dal campo, a meno che, e qui torniamo al discorso delle sosta nazionali, Simo, il viaggio lunghissimo, i tanti minuti giocati da Pulisic, eccetera, tutte le solite questioni che affrontiamo quando parliamo della sosta nazionali, non portino a fare delle scelte un po' così, Forti. sì, di novità, ecco, cioè magari giocare contro il Bologna con la coppia Nkunku-Leao. Poi dovresti togliere dal campo Pulisic, poi come abbiamo detto anche prima non hai un vero e proprio riferimento davanti, però in qualche modo bisogna fare, sì. Allora, partiamo dalle cose, diciamo così, conclamate. Allora, Nkunku in conferenza stampa ha detto, testuali parole, al momento sicuramente non sono nella mia forma migliore, ma lavoro per questo e presto sarò pronto per giocare. Lui stesso già ha messo un po' le mani avanti per dire
magari la prima partita, la seconda, la terza saranno un po' per carburare. Quindi già col Bologna dobbiamo capire come sta Nkunku dal punto di vista della condizione. Dobbiamo capire come sta Leao dal punto di vista della condizione, ma soprattutto del suo colpaccio, che deve essere andato a posto definitivamente, senza nessun tipo di dubbio, perché il polpaccio lasciato un po' così così durante la stagione, meglio di no. Dobbiamo capire cosa farà Christian Pulisic, perché ha già giocato 90 minuti con la Corea, quindi già 90 minuti se li è messi sul groppone in amichevole. Ha la prossima amichevole contro il Giappone nella notte tra martedì e mercoledì, quindi vediamo se il CT gli risparmia almeno la seconda amichevole, visto che sono entrambe amichevoli. Anche se vi ricordate che con Pulisic e con il tuo amico che allena Pochettino, grande amico, non c'era stato, diciamo così, c'erano stati un po' di, magari non proprio tra di loro, ma insomma c'era stato un po' di can per di attrito, sì. è stato convocato per la Gold Cup. Ma alla fine di tutto, caro Harry, c'è da risolvere anche il fatto che, va bene, Pulisic in teoria nella notte di mercoledì ha finito di giocare. Torna nella giornata di mercoledì / nottata tra mercoledì e giovedì è a Milanello, quindi fa giovedì scarico, mettiamo, venerdì, sabato e domenica si gioca. Ha un allenamento e una rifinitura in pratica. Poi c'è Santiago Jimenez, perché in tutto questo noi ci dimentichiamo che in teoria, dopo tutto quel delirio delle ultime 48 ore di mercato, Santiago è rimasto. È in questo momento a giocare con il suo Messico. Sì. Ha fatto 0-0 col Giappone, perché Messico e Stati Uniti si invertono le amichevoli. Hanno iniziato col Giappone, il Messico, lui ha giocato solo mezz'oretta, la mezz'oretta finale. Poi giocherà con la Corea del Sud, come è stato per gli Stati Uniti, sempre nella nottata di mercoledì alle 3 di notte. Non lo so, Simo, io sono dell'idea che se dovessero star bene, cioè Pulisic torna, magari gioca un pochino meno la seconda amichevole, ha comunque un allenamento oltre la rifinitura, non ha solo un solo allenamento per il Bologna, se Leao è a posto al 100%, sta in gruppo, dubito che Allegri tolga dal campo Pulisic e Leao. Cioè, mi immagino di vedere un Milan con entrambi. Anch'io penso così. E dubito anche che Jimenez pronti via dopo il tran tran degli ultimi giorni di mercato parta titolare in casa col Bologna. Nkunku, come hai detto tu, aspettiamo di capire la sua condizione e quindi le scelte non dico che siano chiamate, ma indicano tanto verso quella direzione lì, con tra parentesi in grassetto sottolineato e messo anche in corsivo se Leao è al 100%, se Pulisic è a posto, no? Poi c'è Salma Kerr che ci può dare una mano, l'ho fatto con Lecce, ma è proprio emergenza pura a quel punto lì. Quindi, questo è il quindi Bologna, non è il Lecce. Esatto. Quindi direi che Pulisic Leao è la soluzione migliore al netto di quello che abbiamo appena detto. A meno che a Max non venga la voglia matta di vedere subito Rabiot. Quindi con magari un centrocampo ancora più folto, con un Loftus-Cheek magari ancora un pochino più alto. Io non penso che a me spari dentro Rabiot praticamente con un allenamento con la squadra. Che non metta Rabiot, io la mano sul fuoco non ce la metto con Allegri, cioè che pronti via Rabiot non vada in campo, non ti dico sì, sono sicuro che Rabiot non gioca. Ok, è vero che ancora deve arrivare a Milano Rabiot, cioè ancora è con la nazionale, non ha è mai fatto le passato da visite qui. là. Ok, però non è questo il punto secondo me, il punto è che, cioè, cosa fai? Utilizzi Loftus-Cheek seconda punta? Per carità, abbiamo visto anche nella prima giornata, no, contro la Cremonese che il suo staff gli ha suggerito in caso di emergenza di alzare Loftus, però deve essere un'emergenza totale, cioè se gli altri ci sono, stanno bene, magari non sono proprio al 100%, però possono giocare e sono convocabili, io eviterei.
ecco, eviterei. Henry, siamo praticamente arrivati quasi in fondo di questo mattino Milan. È ovviamente una settimana particolare, insomma, Vuota, lo sappiamo. vuota. Sì, vuota, completamente vuota, quindi è inutile che siamo qui Si sta a chiudendo il raccontare. mercato altrove anche, mancano giusto una settimana circa, più o meno, 5 giorni, nella maggior parte degli altri campionati aperti, solo il Qatar resta aperto ancora di più. C'è la situazione lì che sembrava essere destinato all'uscita, invece il suo entourage soprattutto è titubante, quindi cerchiamo di capire come si sbroglierà anche quella questione lì. Poi non stiamo troppo qua a questionare su come è stato trattato il ragazzo, anche perché ne abbiamo già parlato a lungo, B, ormai è un capitolo chiuso, mi verrebbe da dire. Idem Benasser che è andato alla Dinamo Zagabria, però comunque di fatto in alcuni posti il mercato è ancora aperto, ci sono queste situazioni in ballo. L'ultima poi che resterebbe da risolvere, tra virgolette, è quella legata a Divock Origi, ma a questo punto ormai penso che dopo quest'anno non ci sia, insomma, non si vada verso la rescissione, che Origi resterà qui a papparsi lo stipendio, diventando di fatto un ex giocatore da ormai 2 stagioni. Però insomma, a parte questo, tutte le altre situazioni un po' mal gestite, vuoi per colpa di giocatori, come nel caso di Origi, vuoi per colpa della società, come nel caso di Adli Benasser, dal mio punto di vista andranno risolte insomma nel giro di poco. Vediamo cosa deciderà di fare Yassin con l'Al-Shabaab, visto che comunque l'offerta c'è. Noi magari non conoscendo tutte le squadre, uno pensa, sta andando a giocare insieme a tutti gli altri in Arabia, no? L'Al-Shabaab è una squadra degli Emirati Arabi, quindi comunque altro campionato, altra questione, eccetera. I soldi sono sempre tanti, perché sono 6 all'anno, però bisognerà capire se lui a questo punto decide, vabbè, vado negli Emirati, vado peraltro neanche nel campionato arabo dove c'è già un pochino più di competitività, ci sono parecchi giocatori che sono venuti dall'Europa, eccetera. Qui si va veramente a guadagnare soldi, adesso detta proprio internos, e capire cosa vuol fare di questa situazione. Peraltro è un contratto che con il Milan sta per scadere, quindi insomma bisognerà cercare di cederlo ora per cercare quantomeno di chiudere questa situazione, di queste situazioni, anzi, che si sono venute a creare negli ultimi anni, che non sono state particolarmente simpatiche. Henry, grazie. Ciao, vi aspettiamo più tardi con gli altri appuntamenti, mi raccomando non mancate, perché so che non è più calciomercato, ma noi siamo sempre qua con voi e per voi, quindi vi aspettiamo. Amici rossoneri, è il momento di scendere in campo, perché è tornato il Fanta dei milanisti. In palio ogni giornata ci sono maglie ufficiali del Milan, buoni Amazon da 100 euro e, tra i premi finali, iPhone 16, MacBook Pro 14 pollici e molto altro. 270 crediti per la rosa, mercato sempre aperto, ma soprattutto solo milanisti. Sfida gli speaker di Radio Rossonera e gli altri ascoltatori. L'iscrizione costa solo 19,99 € per tutta la stagione. Vai su fantalgoritmo.it/Radio Rossonera e affrettati, perché in caso di spareggio vince chi si è iscritto prima.